Sette, sei, cinque, quattro, tre, due, uno, buon anno! Grandi sul Sonica, buon anno! Brindiamo con tutti voi! Auguri, auguri, auguri a Carlo Passora, a tutta Radio 2 che ci sta ascoltando, auguri alla Zoppa Serena di Conegliano Veneto, fatemi sentire! Voglio sentire questo pubblico fare gli auguri ai Subsonica! Adesso faccio una cosa che ho sempre sognato fare, 2-0-1-2, buon anno! L'ho fatto, l'ho fatto! Grande Subsonica, grande concerto, vi lascio il palco! Buon anno a tutti, buon anno! Grazie a tutti!